La storia di Don Rodrigo Si prende la peste bullonica Hai capito caro amico bullo? Devi stare attento se non vuoi fare la sua stessa fine, se non vuoi prendere anche tu la peste bullonica E adesso caro amico bullato e discriminato ci rivolgiamo a te La prossima volta che il Don Rodrigo di turno si ripresenta ti dice Don Abbondio cosa gli devi dire Non è bello fare il bullo, non ti sballo se ti bollo come il bullo con la bolla nel cervello Se sei bullo allora dillo, sei un figo allora fallo, non far quello che mi assilla, che mi spezza le budella Tu saresti uno tranquillo ma con gli altri sei una palla Sembri un duro ma sei molle e sei solo uno fra mille Se ai tuoi occhi sembro un cesso ti farò specchio riflesso Buon anno Buon anno Buon anno Come si v Ho Buon anno Grazie a tutti